siamo. Quarto vlog, pronti? Guarda qua, pilota ufficiale anche lui. Buongiorno, buongiorno. Oggi abbiamo due bestie, perché questa qua fa tribulare. Due cessi, questa di più. Vediamo se oggi funziona. Siamo a Cremona, quindi il capo ufficiale. Quel ragazzo qua, camionista. Dove sei? E chiediamo un po' di informazioni su di te. Calabria. Ti facciamo trovare l'amoroso, dai. Reggio Calabria. Reggio Calabria. Si sente, no? Si sente l'accento che è di Reggio Calabria. E niente, abbiamo anche un K125 e abbiamo il nostro amico Luca. Rider oggi ci siamo. Vieni, lo facciamo parcheggiare. Modifiche stamattina. Anche leva ufficiale per piloti ufficiali. Cambiati però Matteo, porca puttana. Siamo qua a Pasquale, fammi vedere l'invenzione. Guarda qua. Vediamo l'invenzione di Pasquale. Guarda qua, Ista 360. Modena. Concorrenza. Come spallati. Che non parte. Vediamo se va. Vediamo. Cremona fa un caldo devastante, ci saranno 40 gradi. Oggi la moto non va male. Non è male oggi. Che c'hai, Fra? No. Che c'hai, Fra?